Quelli come me regalano sogni, anche a costo di rimanere prime. Quelli come me donano l'anima, perché un'anima da sola è come una boccia d'acqua nel testo. Quelli come me sentono la mano e vi aiutano a rialzarsi. Percorrendo il rischio di chiedere a loro volta. Quelli come me guardano avanti anche se il cuore rimane sempre qualche passo indietro. Quelli come me cercano un senso alle fissere e quando le trovano tentano di segnarlo a tutto solo, sopravvivendo. Quelli come me quanto amano, amano per sempre. E quando smettono di amare è solo perché piccoli frammenti di esseri giacciono in erne nelle mani della vita. Quelli come me inseguono un sogno, quello di essere amate per ciò che sono e non per ciò che si vorrebbe fossero. Quelli come me girano il mondo alla ricerca di quei valori che oramai sono caduti nel significatoio dell'anima. Quelli come me vorrebbero cambiare ma il fallo comporterebbe nascere di nuovo. Quelli come me urlano in silenzio perché la loro voce non si confonda con le lacrime. Quelli come me sono quelli che tu riesci senza aspettare il cuore perché sai che ti lasceranno andare senza chiedersi nulla. Quelli come me amano troppo pur sapendo che in cambio non riceveranno altro che il brucio. Quelli come me ti cibano di quel fuoco e subiezio purtroppo fontano la loro esistenza. Quelli come me passano inosservate ma sono le uniche che ti ameranno davvero. Quelli come me sono quelle che nell'autunno della tua vita ti piangerai per tutto ciò che avrei potuto darti e tu non hai voluto. Quelli come me sono. Quelli come me sono. Quelli come me sono.